Un saluto a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati sul mio canale da Michele e ben ritrovati per questo nuovo appuntamento con Robocop. Andiamo subito a vedere cosa ho ricevuto in questo nuovo pacco. La spedizione è la numero 8 e all'interno ho l'uscita numero 20, 21, 22 e 23, quindi 4 numeri. Io ho sottoscritto l'abbonamento premium e a breve dovrei ricevere le prime parti della base. Purtroppo, chi mi segue lo sa, hanno sbagliato nella spedizione precedente e mi hanno dato il numero 17. Ve lo faccio vedere subito. Eccolo qua, della DeLorean. Invece che il numero 17 di Robocop mi hanno dato il numero 17 della macchina. Ho chiesto già l'invio, mi hanno detto che mi hanno risposto che mi sarebbe arrivato, ma purtroppo ancora non l'ho ricevuto, quindi sono senza il numero 17. Andiamo a vedere i contenuti di questo fascicolo. Eccolo qua, adesso poi andremo anche ad aprirlo. Chi ha piacere può dare lettura, oltre che la visione, avere la visione, appunto, la possibilità, scusatemi, di poter vedere le immagini, anche, come vi ho appena detto, di poter leggere. Questa è la seconda di copertina con i numeri utili e servizi. Dedicherò più tempo a questo video unboxing per quelli che appunto avranno il piacere di leggere anche i contenuti scritti. Leggere anche i contenuti scritti è bello, non era il caso che lo specificassi, ma è uscito così. E così che poi, quando andrò a fare il video di ogni numero, e quindi la sessione di montaggio, farò guardare, appunto, daremo una vista sommaria delle immagini, ma saremo più veloci poi ad eseguire il video del montaggio di ogni numero, almeno lo spero. Ecco, questo è quello che troviamo in questo numero, andiamo poi a vederlo bene nel dettaglio. Intanto ringrazio tutti voi miei iscritti, tutte le persone che mi visualizzano, e dico a quelli che non si sono iscritti, sempre che ne abbiano piacere, iscrivetevi al canale, attivate la campanella, così sarete sempre aggiornati su ogni mio nuovo video pubblicato. Date anche un'occhiata alla playlist dove potrete trovare anche altre costruzioni, collezioni, non soltanto di robot o armature. Vedete, questo intanto è il numero 17 che non ho ricevuto. In ultimo, se qualcuno fosse interessato a contattarmi per farsi montare il suo modello, mi scriva pure in privato. Grazie. Abbiamo quasi finito questo primo fascicolo. Sono molto ricchi di informazioni, non soltanto destinate a quello che è stato il film e la serie televisiva, ma proprio anche informazioni importanti e non di fantasia. Quindi ecco, vi esorto a leggerli e vedrete che capirete cosa ho inteso quando vi dicevo e vi dico sempre di leggerli.
Ecco qui. Perfetto. Andiamo a vedere adesso bene nel dettaglio quello che abbiamo ricevuto. Abbiamo 3 serie di viti, anzi, sì, 3 serie di viti, 2 destinate ad essere avvitate nel metallo e sono AM e EM, mentre invece questa contraddistinta con il colore azzurro e con la lettera P di plastica qui alla fine va avvitata nella plastica. Abbiamo questo che è, un attimo che leggo, parte superiore esterna del ginocchio sinistro, che è in plastica. E poi un altro unico pezzo. A me quando arrivano questi pezzi sinceramente mi viene la febbre, perché non essendoci assolutamente un controllo di qualità da parte di nessuna azienda che appunto fa queste collezioni, anche se ce le sostituiscono, e diventa sempre un problema trovare, sempre più difficile trovare un pezzo che non abbia difetti, e questa è una cosa molto triste. Volevo cercare di farvi vedere una cosa, se ce la faccio, vediamo, perché anche questo non è privo di difetti. Guardate, vedete queste bollicine qui? Ecco, io dico, perché mi dovete spedire un pezzo così? Perché? Guardate, io lo pago 11 euro questo pezzo, come tutti voi. Perché me lo dovete mandare e poi vi devo fare la mail, devo farvi le foto, scrivervi e aspettare il pezzo che mi arrivi? Ma mettete un controllo qualità, guardate ragazzi. C'è chi le accetta queste cose, ma io sinceramente no. Anche qui, vedete? Ecco, questo è un pezzo che si vede molto, e io sinceramente scriverò di nuovo alla De Agostini e me lo faccio sostituire, perché non accetto queste cose. I miei soldi sono buoni e io voglio il pezzo buono. Ok, mettiamo via questo. E passiamo all'uscita numero 21. Ecco qua. È un'edizione De Agostini. Questo Cyborg è alto 62 cm ed è in scala 1:3. Un po' uomo, un po' cyborg, robot, dove appunto sappiamo ormai tutti noi che c'è Alex Murphy. Tra l'altro io, avendo fatto anche Iron Man, che è alto 60 cm, penso che ci sarà veramente da incantarsi a vederli poi tutti e due uno vicino all'altro. Per non parlare poi del Mazinga Z. Ecco.
questa è parte del polpaccio sinistro, la parte anteriore, diciamo la tibia. Ecco, tutto ciò che si vede colorato in argento, evidenziato in argento, è quello che abbiamo poi già montato fino a questo numero. Tutto quello che vedete in viola invece non lo abbiamo ancora fatto. Manca la musica, ma qui siamo come in biblioteca, si sta leggendo e quindi il silenzio deve essere assoluto. In realtà non sono capace a metterla. Abbiamo quasi finito anche questo secondo fascicolo. È ovvio che quanto io sto facendo adesso è dedicato alle persone che non hanno fatto la collezione. Ecco qui. Uscita numero 21. Tra l'altro il pezzo grande che vi ho fatto vedere prima, scusatemi perché mi sono un po' infastidito visto che non è la prima volta, è in metallo. Questo invece che stiamo guardando adesso è tutto in plastica. Ecco qui. È la parte anteriore dove poi andrà messa sulla tibia, davanti alla tibia. Eccola qui. Praticamente vediamo, questo si mette così e questo si mette così. Ecco, si metterà così poi questo. Qui abbiamo anche questo pezzo. Eccolo qui. Allora, questo è il coprivite. Questo è il parastinchi sinistro. E questo è la piastra delle ginocchia. Questa qui. Bene, via anche queste. Abbiamo poi una serie di viti BM che vanno avvitate nel metallo. Seguitemi se avete piacere, perché poi seguiranno le sessioni di montaggio di ogni fascicolo che stiamo guardando adesso. Passiamo al fascicolo numero 22. Guardate le copertine, i colori veramente belli. È uscito anche il guanto di Thanos. Sarà alto 73 cm. Sono previste 100 uscite. La prima è di 50 centesimi, la seconda di 4,99 € e le altre 98 uscite, ascoltate bene, sono di 12,99 €. Più o meno senza la base premium si spendono 1248 €. Però il consiglio che io mi sento di dirvi è di fare anche la base premium qualora decideste di sottoscrivere l'abbonamento,
La base ha un diametro di 50 centimetri, chiedo scusa, e sicuramente completo della base, e beh, il guanto ha tutto un altro effetto. Però attenzione, perché se deciderete di fare il guanto di Thanos e anche la base, dalla quarta uscita, compresa la quarta uscita, avrete un supplemento di maggiorazione di 1,90 €. 1,90 € ad uscita, che dovrete moltiplicare per 97 volte. In sintesi vi viene a costare quasi 1.500 €. Fatevi due calcoli, è molto bello, è un die-cast metallo e plastica, si accenderanno tutte le luci, credo con una semplice pressione, ma non sono sicuro di questo. Che si accendano sì, magari poi ci sarà un telecomando, ma non saprei dirvi di più. Ecco, decidete ovviamente voi, ognuno con i propri soldi fa quello che più desidera. Però volevo fare una considerazione. Quando ho fatto Ironman ho sottoscritto l'abbonamento con la base premium, chi mi segue lo sa, e ho ricevuto la base con un supplemento aggiuntivo di 1,10 € ogni uscita dopo la terza uscita, quindi la quarta compresa. Ho sottoscritto Robocop, che è questo, e ho sottoscritto l'abbonamento premium, dove ho una maggiorazione dopo la quarta uscita di 1,50 €. Ok? Quindi arriviamo 1,10 € per Ironman, 1,50 € per Robocop, e guardate un po', adesso che è uscito il guanto di Thanos, 1,90 €. A me sembra esagerato. A me sembra davvero esagerato pagare una base quasi 200 €, mi sembra esagerato. Comunque, tirate voi le somme, ragazzi. Adesso continuiamo e andiamo a vedere. Ecco, no, ma non ci fate caso, tanto prima o poi sarebbe dovuto cadere. Vabbè. Ecco qui. Sono 3 pezzi in plastica, non ci sono viti. Eccolo qua. Piastra del polpaccio sinistro, molto bella, è fatta bene, meno male che non ha difetti. Poi abbiamo la piastra interna del ginocchio sinistro, tutto plastica, ve l'ho già detto. Controllate sempre le lettere, la sinistra L, la destra R. Controllate, perché potrebbero anche sbagliarsi. Guardate anche qua. Anche qua abbiamo la vernice un po' rovinata. Questa è la piastra interna della caviglia sinistra. Bene, passiamo all'ultimo. Poi, prima di salutarci, faccio una rappresentazione di tutto quello che ho montato fino al numero 20 e poi ci salutiamo. Quindi, se avete piacere, restate ancora con me. Uscita numero 23, l'ultima di questo nuovo invio. Questi fascicoli, come già ho detto prima, sono ricchi di informazioni.
Ad esempio, invece, sto facendo anche un'auto, la Lancia Stratos, famosissima, eppure ha 2 mezze pagine di storia all'interno. Veramente strano tutto questo. Ok, questo andiamo a vederlo poi dopo. Fasi del montaggio, mi sono spiegate molto bene. E questo è quello che avremo una volta finito il montaggio di questo fascicolo, il 23, questo pezzo qui. Questo titolo è importante, magari riescono anche a farlo. E abbiamo quasi finito, Questo, guardate, Orca è un impianto di cattura diretta di anidride carbonica in Islanda. Ah, ecco, perfetto. Scusatemi perché mi sono spostato col telefonino e sono uscito fuori dall'inquadratura e non ho guardato nessuna punteggiatura. Allora, lo ridico. Orca è un impianto di cattura diretta di anidride carbonica in Islanda e che rimuove dall'atmosfera 4.000 tonnellate di CO2 all'anno. Ma rendiamoci conto. Solo noi siamo sempre indietro. Ma. Ok, andiamo a vedere. Questo è un gran pezzo di metallo, speriamo che non abbia difetti. Allora, abbiamo una serie di viti EM da avvitare nel metallo. Bene, questo è a posto, è perfetto, senza alcun difetto. Meno male, almeno questo. Metallo. Questo è in plastica. Allora, questo è un dettaglio della piastra interna della coscia sinistra, mentre invece questo è la piastra interna della coscia sinistra. Ecco qui. Bene, adesso metto pausa al video, prendo tutto quello che ho montato fino al numero 20 e poi ci salutiamo. A dopo, ragazzi. Ed eccoci qua, guardate che meraviglia. Qui abbiamo il piede destro, questo è quello che non mi hanno spedito nell'uscita numero 17, della quale vi ho parlato prima. Tutto metallo. Qui abbiamo il braccio destro, questa è un'appendice che poi grazie alla calamita si può facilmente sostituire con quella che poi avrà la punta in metallo. Ecco qui.
metallo, questa è gomma e questa è plastica. I due semitoraci, la parte più alta è in plastica, tutto quello che vedete sotto è metallo. Questa è parte della gamba sinistra. Guardate che belli che sono i dettagli. Sto cercando di dare più luce all'immagine. Questa è tutta gomma e questo è tutto metallo. Quando sono privi di difetti sono veramente belli. Volevo farvi vedere una cosa. Allora, qui abbiamo le gambe di Iron Man. Ok. Ecco, guardate. Mi piace per quello, perché la scala è sempre 1:3 e come ho già detto prima, la differenza tra Robocop e Iron Man sono di 2 cm di differenza in più. Questa è 62 cm e questa è 60, bellissima. Ecco qui. Poi abbiamo la testa, poi attenderemo che arrivi anche il volto di Alex Murphy in silicone. Questa è in plastica, questo è metallo. Abbiamo un magnete molto potente che va ad agganciarsi qui. Ecco fatto. Bene ragazzi, io direi che il filmato termina qui. Io vi ringrazio del vostro tempo. Se avete piacere condividete nei gruppi dedicati ai miei video. Mettete un mi piace se vi piace. E per quelli che si dimenticano, Michele è qui per ricordarlo, iscrivetevi al canale, attivate la campanella, sarete così aggiornati su ogni mio nuovo video pubblicato. Grazie ragazzi del vostro tempo, un saluto a voi e a tutti i vostri cari più cari. Ciao, ci vediamo al prossimo video. Non mancate, mi raccomando. Ciao!